Ok, siamo di nuovo ai bassi fondi. Praticamente non siamo tornati indietro. Però diciamo che risiamo a casa di Momo, che alla fine è anche un posto sicuro. Una pallina era. Vabbè, un po' irrealistico questo giocare con la pallina. Anyway, Momo ha lasciato un messaggio. Ok. È semplicissimo. Deve essere il codice della finestra. Ok. Andiamo al bar. Ci siamo stati, ragazzi, così tante volte prima nella raccolta delle varie cose che non mi dite che non vi ricordate dov'è, dai. Guarda, proprio cascati nel bar. Ciao Momo. Pallina di pelo. Ah, pallina. Scusa, posso sgambettarti? No, non posso, uffa. Vabbè, anyway. E là, qualcuno mi sente? Ciao, sì, ti sentiamo. Siamo dei bassi fondi, stiamo cercando una via d'uscita e un momento. Se tu sbalzar, Momo, psh. Non ci posso credere. Sono così felice di sentire la tua voce. Sbaltazar, dove sei? Gli altri stanno bene? Sì, psh, siamo al sicuro, psh, siamo riusciti a salire, psh. Pronto, mi senti ancora? Devi passare dalle fogne per raggiungerci. Ok, perfetto. Molto chiaro. Le fogne, Sbaltazar è vivo. È riuscito a risalire per le fogne insieme agli altri oltraggiosi. Le fogne sono il posto più insidioso di tutti i bassi fondi. Ma se Sbaltazar ce l'ha fatta, vuol dire che c'è un modo. Puntini, puntini, puntini. Molto importante, fammi premere un tasto per puntini, puntini, puntini. Come se al gatto interessasse qualcosa. Non ce la farete mai ad attraversare le fogne. Pullulano di Zurk. Vi spazzolerebbero in un istante. Vale soprattutto per te, piccole. Vabbè, qua riuscite a leggere. Leggevo perché era coperto dalla facecam, ecco. Sì, molto gentile comunque te, eh. Ok, andiamo dall'amico di Momo. Che non posso sgambettare, che palle. Sì, non prendete questi sacchetti, perché tipo se li mette in testa comincia a fare il coglione il gatto. Non ne vale la pena. Oh, here we are.
Beh, la fortuna di essere piccoli. Ok, questa è la casa di Simus. Beh, non essere così scortese, tot taccuino di Doc. Non ho altri oggetti da mostrarti. Ok, bene. Quindi andremo col tutorial come aprire la stanza segreta.